Quali sono i problemi? E lei, Cameline, quali sono i problemi? A me delle persone mi chiamano un cazzo Quali sono i problemi? E lei, Calimini Tu sei solamente uno steward E io sono un steward Quali sono i problemi? Quali sono? No, la bocca Allora, Sameline, un po' di essere democratico Io parlo quanto cazzo mi pare Ok? Offentare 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 Allora, questa puttana Troia Ma smetti, va dai, da più sente Ma sei veramente una zoccola Basta, aspetta E poi pensate Non mi ha visto che fai una denuncia Per piacere Ma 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 adesso la finisce Cosa fai? No, no, lei Ma per piacere Cosa fai? Cosa fai? Cosa fai? Cosa fai? Cosa fai? Cosa fai? Per tutta la passa Ok? Inizionale Olti Inizionalissimo Siamo A perché Ti ho scoperto Nacca Cosa fai? Cosa fai? Coccola Anche cioccola ha messo Tu non sai neanche chi cazzo sono Tu non sai niente che cazzo sono, tu non sai niente che cazzo sono, sono io, sono io.